superstar. Ci sono, ci sono, ci sono. Riempiono gli stadi, i loro dischi sono ai primi posti delle classifiche e sono anche i nostri cari amici. Vengono sempre, sempre, vengono sempre. In una formazione acustica solo per The Show. Sono con noi i Negro Mero! Ciao a tutti! Tanto che cammini e non senti male ai piedi, ti seguo già da un po'. Guardi con due occhi neri e stanchi e non mi vedi e passi avanti, io ti seguo ancora per un po'. Chi l'avrebbe prima che io un giorno sarei andato dietro a te, come quando un uomo cerca Dio. Questa corsa non ha senso se il senso l'ho già perso dietro te. Vorrei odiarti un po' senza pensare nemmeno a amarti, e vorrei amarti poi senza nemmeno conoscerti. E intanto Londra brucia intorno a noi. Ai, mentre Londra brucia uccidi ogni sguardo su cui cadi, io ti osservo già da un po' e ti perdi nei miei tuoi stessi occhi stanchi, e mi illudi e passi avanti, forse aspetto un altro po'. Chi l'avrebbe detto prima che io un giorno avrei perso tempo dietro a te, come quando un uomo cerca di lo trova e impazzisce, io impazzisco se rimango ancora senza te. Vorrei odiarti un po' senza nemmeno amarti, e vorrei amarti poi senza nemmeno conoscerti. Come quando un uomo perde Dio, io non voglio capire in fondo che non ci sei, e mi tengo stretto il sogno mio, e ti lascio finire i giorni, i tuoi giorni nella mia testa accanto a me. Ah!
un'altra brucia e tu che dici? Se ti fermo tu che dici? E non ci sei già più. Strade che ho perso dentro i tuoi occhi neri di fango, stanchi di tutto e fatti di niente. Ora le cerco in ogni parola detta per sbaglio da chi non sa bene come passare ad altra sorte. Io vivo disperso nei sotterranei di questi tuoi giorni. Non resta più niente dei tuoi rimpianti, solo il ricordo di alcuni istanti stretti a dovere intorno alla pancia come una cinghia, per non dimenticare il tempo che fugge verso i tuoi giorni che sono niente, ora che anch'io non ho direzione e vago nel buio, non ho destinazione. Dammelo tu, un nuovo indirizzo dove trovarmi, appeso a uno specchio, ad ogni ritorno, un nuovo ritratto, ad ogni ritorno, appeso a uno specchio, un nuovo ritratto, ad ogni ritorno, un nuovo ritratto, appeso a uno specchio, ad ogni ritorno, un nuovo ritratto, appeso a uno specchio. Ad ogni ritorno, un nuovo ritratto, appeso a uno specchio, il mio ritratto. Due giorni fa è stata la festa della donna e ci sembrava un'ottima cosa onorare questo giorno con uno scritto di Edoardo Nesi, uno scrittore straordinario, in onore di quello che è successo il 3 ottobre 2011, quando in una palazzina di Barletta, purtroppo, persero la vita delle operaie. Il costo del tuo lavoro è la vita, la tua vita. Sei un'operaia e vai ogni giorno a lavorare in uno scantinato. Lo scantinato è un opificio, una maglieria. Tu confezioni maglie, o forse non le confezioni davvero, ma ti limiti ad applicare etichette Made in Italy a maglie prodotte in Cina. Un giorno incominci a sentire degli strani rumori che non hai mai sentito prima. Sono come dei gemiti, degli scricchiolii. Non vengono dalla strada vicina o dalle macchine davanti alle quali lavori. Vengono dalle mura del palazzo. Tu ti chiedi che cosa possano voler dire. Non puoi accettare che siano ciò che pensi. Ti dici che forse è normale sentire degli scricchiolii in un palazzo così vecchio e continui
ad andare a lavorare ogni giorno. La notte, nei terribili dormiveglia che ti afferrano e non ti vogliono lasciare, ti chiedi se non dovresti davvero parlarne con qualcuno, con i sindacati, con i vigili, con la polizia, ma non lo fai. Ti scordi di farlo, o forse preferisci scordarti di farlo. E ogni giorno vai avanti, ti svegli e torni a lavorare perché devi pagare la spesa, i vestiti dei bambini, il mutuo. Devi vivere e continui a lavorare, è quello che fai, che hai sempre fatto. Lavori, sepolta in uno scantinato per combattere la concorrenza di altri disgraziati come te. Sei impegnata in una competizione inconsapevole e crudele con altri lavoratori che lavorano in altre fabbriche in tutto il mondo. Fabbriche probabilmente più sicure dello scantinato in cui lavori tu. Ma non importa, devi lavorare e lavorerai. Il tempo non è che tempo e si porta via i pensieri. Non credi davvero sia possibile che un palazzo possa cadere e poi proprio sopra di te. Il tuo lavoro vale poco, ragazza mia. Pochissimo. Non dovrebbe essere così. Non è giusto che sia così. Non quando con il tuo lavoro stai prendendo parte alla produzione di uno dei simboli dell'eccellenza, del buon gusto e della classe in tutto il mondo. Il Made in Italy. Ragazza mia, sei l'ultimo anello di una catena di lavoro che un tempo era una cosa gloriosa, l'orgoglio ed il vanto della nostra nazione. E oggi, invece, non ha più alcun senso. Ricordalo e salvati. Grazie a Vinicio Marchioni, ai Negramaro. Grazie. Grazie a te. Grazie. Lele, Ermanno, Giuliano. Io